e siamo alla quarta corsa cinque anni che non vincono sessanta mila nella carriera dallo steccato bocca dorata biogas par brent rl zoom rock zoom lc ursus tft artez verdi prav bea del ronco taleggio lung asciano aida griff borderline packs besame mucio font parte indietro il numero 13 e 14 di besame mucio borderline stacco della macchina staccano in due all'interno zoom rock all'esterno zoom lc sembra che stia per prelavare 7 squalificato zoom lc 200 metri di gara in 13 e 4 zoom al comando zoom rock al comando zoom lc all'esterno in schiena il numero 3 di brent rl che serra sotto rimane nasi l'avvento zoom lc al comando massimo zanca con 28 e 3 primi 400 metri e con la sua zoom rock al comando di fuori rimane zoom lc all'esterno all'esterno il numero 11 di asciano viene via in terza ruota verdi prav che li fa tutti in una retta e dopo 600 metri in 43 39 c'è verdi prav di fianco a zoom rock gli schiena c'è sempre brent rl zoom lc ne prende la schiena con interessato il numero 11 di asciano che va in terza pariglia primi 800 metri di zoom rock in 58 e 7 verdi prav all'esterno brenta con ancora il numero 12 di aida griff asciano è sempre lì in posizione si va per il primo chilometro di zoom rock viene transitato in 1 13 8 15 1 di frazione verdi prav all'esterno sembra che stia già passando gli schiena c'è asciano ancora il numero 13 il numero 10 di tale giolung passa verdi prav con un parziale in 14 8 1 28 e 6 3 quarti di miglio verdi brava al comando gli schiena c'è asciano che gli è venuta la corsa al numero 14 squalificato ancora tale giolung lottano in tre forse in quattro con c'è pure arte aida il numero due di biogasse par si entra in retta d'arrivo verdi prav stacca in seguimento asciano ancora tale giolung verdi prav si fa una passeggiata di salute vince facile chiude un miglio in 1 e 58 1 13 8 14 4 a retta d'arrivo verdi prava andrea buzitta vincono facile facile il training è quello di vincenzo castiglia i colori sono di vincenzo castiglia verdi pravi vincono facile su un buon asciano che rientra bene al terzo posto il numero 10 di tale giolung grazie grazie grazie